in un respiro come il sole sei sceso nell'alba della mia vita mi ha illuminato il cammino portandomi via da quel buio che mi aveva trascinato giù in quel vortice da cui senza te non ne sarei mai uscita come la notte sei sceso a cullarmi in un dolce sonno in cui ho potuto sognare te noi e adesso sei qui sei reale accanto a me resterai ti vivo in ogni respiro che di notte ci unisce sei lontano poi vicino in quel battito del cuore in quel movimento del tuo corpo sul mio amami ogni istante ogni secondo come stai facendo già illuminami giorni che adesso risplendono accanto a te